Supplica per la pace alla Beata Vergine Maria, assunta al cielo. Gloriosa Madre di Dio, innalzata al di sopra dei cori degli angeli, prega per noi con San Michele Arcangelo e con tutte le potenze angeliche dei Cieli e con tutti i Santi presso il tuo Santissimo Diletto Figlio, Signore e Maestro. Ottieni per questa Terra Santa, per tutti i Suoi figli e per l'umanità intera, il dono della riconciliazione e della pace. Che si compia la tua profezia, i superbi siano dispersi nei pensieri del loro cuore, i potenti siano rovesciati dai troni e finalmente innalzati gli umili, siano ricolmati di bene gli affamati, pacifici, siano riconosciuti come figli di Dio e i miti possano ricevere in dono la Terra. Ce lo conceda a Gesù Cristo tuo figlio che oggi ti ha esaltata al di sopra dei cori degli angeli, ti ha incoronata con il diadema del regno e ti apposta sul trono dell'eterno splendore. A Lui sia onore e gloria per i secoli eterni. Amen.